Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Ah maggi di arroca chita Sì, allora toito iniziamo Sì, siamo iniziamo Sì, non è vero Spera è aperto io, ma non sono iniziamo Sì, non è vero Grazie a tutti Ah, hai capito, ho capito, ho capito. Eh? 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 Oh, mio mio, se non vedo il forte di questa bastione. and I'm out of here I see the fortress and I'll throw it out I've seen that I'll throw it out I've seen that I'll take you back I'll take you back . . . . . . . . Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Grazie a tutti, grazie a tutti. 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 Sì! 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 Crafting. Crafting. Ah f**k, wait. They're gonna try and kill me. I lose my gold thing. I lose my gold thing. When Nub plays Minecraft, that's a big problem. Satochi! Satochi! What are you doing? I'm going to match my partner. I'm going to match my partner. I'm going to match my partner. What are you doing? Satochi! I'm going to go in there, U-E-W-I-G-U-F! I'm going to get better! It's very scary. I can't lose my partner. F**k! I can't lose my partner. I can't lose my partner, I can't lose my partner. Sad chest. Crafting. E' so dead Crafting Game is frozen LUL But I had gold